Oscar Hummel Barcollavo nella tenebra sotto un cielo fosco e qualche stella che tentavo di seguire al meglio. Erano le nove, tornavo a casa, ci provavo, ma chissà perché mi persi. Sebbene avessi tenuto la strada, poi vacillando entrai in un cortile attraverso un canicello e strelai a squarciagola. Ehi, violinista, ehi, mister Jones, pensavo fosse casa sua e che mi avrebbe mostrato come tornare. E invece, chi ti vede uscire se non è i diploti, in vestaglia, brandendo un bastone e imprecando contro i saloon e i criminali lì dentro coltivati. Oscar Hummel, ubriacone, disse, mentre io barcollavo avanti e indietro sotto i colpi del suo bastone, finché, morto, non cadde ai suoi piedi. Grazie.